Quello di oggi più che un video credo che sarà una corsa contro il tempo, perché ieri, che poi sarebbe giovedì visto che oggi è venerdì mentre sto registrando, ho preso una tale barcata di freddo e di pioggia mentre lavoravo che mi sono raffreddato malamente e sento che la voce sta per abbandonarmi. Quindi per l'occasione sostituiremo quest'oggi i biraghini, il burro d'arachidi e la Nutella con il Benagol, nella speranza che sia efficace e io riesca a finire questo video. Di cosa parleremo oggi? Quello di oggi sarà un video che sarà idealmente una continuazione di quello che è uscito qualche giorno fa e che si chiamava Crea la tua versione di Windows personalizzata. Quindi se per caso non lo avessi ancora visto, sei autorizzatissimo a fermare questo video, tornare indietro, guardare prima l'altro, perché potrebbero esserci alcune cose che potresti non sapere e che sono naturalmente essenziali per poter andare avanti in questo video. Ma che cosa faremo oggi? Quello che faremo oggi è creare una prima bozza di una ISO un po' più seria, alleggerita, andando a vedere nel dettaglio alcune configurazioni specifiche di Entity ed entrando un pochino più nel particolare, andando successivamente ad ottimizzare ulteriormente la ISO che avremo creato. Allora, ti senti pronto? Iniziamo, prima che sia tardi. Per il video di oggi avremo bisogno degli strumenti che ho spiegato nel video precedente, che per tua comodità ti lascio linkato qui in alto, e che sono nella fattispecie Entity, una ISO di Windows 11 oppure di Windows 10 se preferisci, scompattata sul desktop grazie a 7-Zip, una versione del nostro mitico Rufus, ricordandoti che tutte queste cose le potrai scaricare dalla sezione download del sito www.gentiluomodigitale.it. Inoltre ti servirà un pendrive di dimensioni adeguate. Se non ne possiedi uno, potrai andare sempre sul sito gentiluomodigitale.it nella sezione hardware a cercare un pendrive qualunque tra quelli indicati, perché vanno tutti bene. Ma veniamo al contenuto del video di oggi e vediamo come andare a creare una bella ISO ottimizzata che sarà un punto di partenza per il nostro sistema operativo personalizzato. Quindi andiamo ad aprire Entity sul nostro PC, clicchiamo su sì per accettare che vengano apportate modifiche al sistema, scegliamo, se non lo abbiamo già fatto, di utilizzare la licenza free e clicchiamo su ok, e a questo punto sulla prima schermata che andremo a vedere, come abbiamo già visto, andiamo ad aggiungere la cartella immagine che abbiamo creato sul nostro desktop contenente la nostra versione di Windows. Quindi selezioniamo la cartella desktop, selezioniamo la sottocartella Windows 11 o come abbiamo chiamato la cartella in cui abbiamo scompattato la nostra ISO e clicchiamo sul pulsante selezione cartella. Vedremo che a questo punto verranno indicate tutte quante le possibili edizioni comprese nella nostra ISO. Scegliamo nella fattispecie la versione 11 Pro, perché è quella che più si presta ai nostri fini, e clicchiamo sul pulsante carica, attendendo un minutino circa che venga completato il caricamento. Ecco fatto, la nostra ISO è stata caricata e sulla sinistra è comparso un menu, come abbiamo visto l'altra volta. La prima cosa che andremo a fare, una volta che abbiamo caricato la giusta immagine, è seguire l'ordine esatto di questo menu e portarci sulla sezione aggiornamenti. A questo punto andremo ad aggiungere alla nostra ISO tutti gli ultimi aggiornamenti. Per farlo andremo sul pulsante aggiungi in alto a sinistra, ci cliccheremo sopra e sceglieremo la voce ultimi aggiornamenti online. Verranno elencati tutti quanti gli aggiornamenti disponibili e selezionati automaticamente solo quelli che ci serviranno. Clicchiamo sul pulsante accoda e vediamo che questi 3 aggiornamenti vengono aggiunti alla nostra ISO. Fatto questo, possiamo passare alla sezione driver.
Per quanto riguarda la sezione driver, il mio consiglio è di non aggiungere nessun driver direttamente. Questo perché? Perché normalmente i driver in questa sezione vanno aggiunti in formato INF. Il formato INF è un formato che è possibile scaricare ma che poi richiede ulteriori file per l'installazione, il che rende questa procedura estremamente complessa e soprattutto bypassata già direttamente dal Windows, ma ulteriormente bypassabile utilizzando Snappy Driver, il software che ho mostrato in un video precedente, ma che comunque sarà raramente necessario utilizzare. Quindi saltiamo la parte driver e arriviamo alla parte registro. In questa sezione potranno essere aggiunti diversi tweaks, cioè diversi miglioramenti per Windows 11 oppure Windows 10, a seconda della ISO di partenza che stiamo utilizzando. Questi si aggiungono sotto forma di file reg, che sostanzialmente sono dei file di testo che contengono delle stringhe specifiche che è possibile trovare online in siti come questo, ad esempio, che mostra gli 8 migliori registry hacks per Windows 11 per migliorare la performance. In questo caso che cosa si fa? Si vanno a copiare queste stringhe di testo e si salvano in un file di testo che però deve avere l'estensione .reg. Ci sono anche altri siti che mostrano una serie di miglioramenti, di hacks e di cose che è possibile aggiungere a Windows 11, ma a mio avviso anche questa sezione, come la sezione driver, è una sezione che è stata ormai superata dall'evoluzione di NT-Lite stesso, che ha mantenuto sicuramente queste due voci di menu per una compatibilità, oppure per gli utenti che erano abituati ad utilizzarla, ma sinceramente è possibile fare le stesse cose direttamente dalle voci che vedremo tra qualche istante. Se in ogni caso ti volessi cimentare con questo tipo di modifiche al registro, ti basterà appunto creare un documento di testo, salvarlo con estensione .reg, inserire le stringhe che apportano queste modifiche al Windows, salvarlo e andare a cliccare sul pulsante aggiungi, scegliendo la voce file di registro e andando ad aggiungere il file di registro che hai creato. Io in questo caso faccio annulla perché non voglio aggiungere una modifica arbitraria a questa versione di Windows. Andiamo quindi avanti nella sezione componenti. Come sempre nella sezione componenti ci viene ricordato che è pericoloso fare modifiche ai componenti se non si sa quello che si va a modificare, perché si rischia di invalidare tutta quanta l'installazione di Windows. Per fortuna, come ho spiegato nel video precedente, NT-Lite ci protegge parecchio in questo senso e ci impedisce di eliminare dei componenti da cui eventualmente dipendono altre funzionalità. Clicchiamo su OK per andare avanti e andiamo a vedere quali componenti nella fattispecie possiamo andare a modificare. Le voci su cui ci andremo a focalizzare sono localizzazione, multimedia e applicazioni di Windows. Andando a togliere questi componenti alleggeriremo in maniera già estremamente sensibile la nostra ISO di Windows, ottenendo un sistema decisamente più leggero. Apriamo quindi la sezione localizzazione e facciamo un clic su questo segno di spunta. Come vedi veniamo avvisati che Windows Search potrebbe risultare disabilitato, ma non devi preoccuparti di questo, dalla rimozione di questi componenti. Togliamo il segno di spunta dalla voce tutti e clicchiamo su sì. Vediamo che una parte di questi componenti viene strippata via, cioè eliminata. E nella fattispecie vediamo che sono state tolte tutte quante le lingue ad eccezione dell'italiano e dello pseudolocale. È importante fare questo controllo soprattutto per vedere che sia rimasta la lingua italiana. Quindi abbiamo già in questo modo eliminato tutti quanti i linguaggi che non ci servivano. Chiudiamo la voce localizzazione e spostiamoci sulla voce multimedia. Nello stesso modo su multimedia andremo a togliere il segno di spunta.
veniamo avvisati che potrebbero venire disabilitati il selettore di cattura e lo snipping tool. Non ci poniamo questo problema, togliamo il segno di spunta dalla voce tutti e clicchiamo su sì. Veniamo altresì avvisati che verrà strippato via anche il narratore. Ancora una volta togliamo il segno di spunta e clicchiamo su sì. E verranno rimosse anche tutte quante le applicazioni Xbox. Ora, se non utilizzi una Xbox collegata al computer, naturalmente potrai fare questa cosa, cioè ancora una volta togliere il segno di spunta da tutti, che ci serve per vedere le voci successive quali saranno, altrimenti andrebbe avanti senza presentarci i potenziali problemi di questo stripping, e andiamo a cliccare su sì. Mentre se invece utilizzi Xbox potrai cliccare su no. Ed ecco fatto che abbiamo anche strippato una buona parte dei multimedia. Andiamo quindi ad espandere la voce applicazioni e qui facciamo una procedura un po' particolare. Clicchiamo una prima volta su app e poi ci clicchiamo nuovamente una seconda volta. Come sempre, anche in questo caso togliamo il segno di spunta e andiamo ad accettare queste modifiche. Ancora andiamo ad accettare, e poi vedrai perché, che venga rimosso anche il centro di sicurezza PC, il servizio Windows Push to Install, e lasciamo tutto quanto così. In questo modo abbiamo tolto una quantità di componenti da Windows con pochi clic veramente molto grande, come vedrai tra un po', e che andrà ad alleggerire sensibilmente il nostro sistema. La voce attività pianificate è una voce disponibile, come abbiamo visto la scorsa volta, solo con la funzione premium, quindi la salteremo a pie pari e ci porteremo invece sulla voce funzionalità. Questa, come nel caso di Xbox, è una voce abbastanza arbitraria, nel senso che qui sarà rimesso alla tua decisione cosa togliere. Ti dico che nella fattispecie, se per esempio non utilizzi la stampa su PDF Microsoft, perché magari la tua è una postazione da gaming e non ne hai bisogno, potrai andare a disattivarlo. Ma se ad esempio usi questo computer come home office o small office, naturalmente la lascerai. Io in questo caso vado a disabilitarla insieme alle voci Windows Search e Work Folders Client. In linea di massima consiglio anche la rimozione del SMB Direct, mentre consiglio di lasciare in genere attive le restanti voci. E veniamo alle impostazioni. La prima cosa che andremo a toccare sarà il controllo crash. Questo controllo crash è quello che si occupa di reagire nel momento in cui il sistema per qualche motivo si blocca o appunto va in crash. Possiamo a questo punto scegliere se vogliamo che il sistema venga riavviato automaticamente dopo un cosiddetto BSOD, cioè un Blue Screen of Death, cioè le famose schermate blu della morte, oppure che il sistema rimanga bloccato. Io solitamente il riavvio automatico non lo preferisco, ma solo perché sono un tecnico e mi piace leggere tutto quanto quello che c'è sulla schermata con un attimo di calma e avere eventualmente anche il tempo di fotografarla con lo smartphone per avere qualche elemento in più per poter procedere con una diagnosi. Ma se naturalmente questa cosa non dovesse essere utile per te, puoi lasciare attivato il riavvio automatico. Io lo disattivo. È importante poi che, sempre per i tecnici, gli eventi che hanno preceduto un crash vengano scritti nel registro di sistema, ma questo naturalmente può rubare ancora un pochino di tempo, quindi a tua discrezione se disattivarlo. E infine abbiamo le informazioni di debug e il dump automatico della memoria. Anche in questo caso, se non sei un tecnico, puoi andare a disattivare questa voce. E finito con il controllo crash, possiamo saltare direttamente, perché lasceremo intatto il controllo dell'account utente, al controllo della potenza. In questa schermata andremo a disabilitare sicuramente l'avvio rapido e, per mia personale preferenza, tolgo sempre sia il menu di sospensione che quello di ibernazione dal sistema. Possiamo passare quindi alla voce desktop, in cui possiamo andare a disattivare il centro notifiche. Per mia preferenza modifico la voce cerca taskbar facendola diventare una semplicissima icona, è quella lente di ingrandimento che vedi qui in basso. Possiamo disabilitare gli effetti
effetti di animazione che ci fanno consumare memoria e capacità di elaborazione del processore, e solitamente per mia abitudine sul desktop lascio semplicemente il cestino, mentre disattivo tutte quante le altre voci. Per mia preferenza amo il menu contestuale classico, quindi lo riattivo. Per quanto riguarda l'assistente notifiche, attivo il non disturbare e nella sezione desktop non tocco altro. E passiamo alla sezione Explorer. In questa sezione puoi lasciare attivato, se ti fa piacere, io per una questione di sicurezza in realtà lo disattivo, l'autoplay. Scelgo di non mostrare la conferma di eliminazione dal cestino, ma attenzione, è probabilmente opportuno tenerla attiva per evitare cancellazioni involontarie. Disattivo la voce mostra file da office.com. Nella voce mostra lettera di unità, attivo lettera di unità prima dell'etichetta. Attivo il mostra orologio, disattivo il mostra pop-up per le cartelle e gli elementi del desktop per risparmiare un pochino di memoria, attivo sempre la vista classica del pannello di controllo, mi piace avere a disposizione il visualizzatore foto di Windows, quindi vado a riattivarlo, e disattivo la voce utilizza configurazione guidata. Questo per quanto riguarda l'Explorer. Il menu Start è una questione di scelte personali. Possiamo scegliere cosa vogliamo che venga visualizzato nel nostro menu Start, che è quello che compare quando clicchiamo sulla bandierina, e in questo caso io vado a lasciare sicuramente la cartella personale, ma vado a togliere i documenti, i download, lascio l'Esplora File, tolgo sicuramente il gruppo Home, tolgo per mia scelta personale le immagini, lascio le impostazioni, tolgo la musica, tolgo la rete, tolgo i video. Ho sbagliato, questi sono i video. Mentre lascio l'icona utente, lascio il blocca, lascio il cambia account, ma solo nel caso in cui ci siano più account nel sistema, in questo caso lo tolgo, tolgo l'icona disconnetti, tolgo l'icona lista app, così come tolgo le applicazioni aggiunte di recente, le applicazioni più usate, disattivo la voce mostra le app più utilizzate, lascio il pulsante di accensione, ma vado a togliere l'ibernazione e la sospensione. Per quanto riguarda la privacy, le voci che vado ad eliminare sono quelle relative a Cortana, e tolgo sicuramente le app suggerite e quelle sponsorizzate, la cosiddetta consumer experience. Tolgo sicuramente l'invio di informazioni a Microsoft, e scendendo molto più in basso vado ad eliminare sia la telemetria che il pulsante Cortana nell'area di notifica. Mi sposto quindi su sistema e, siccome prediligo gli account locali, vado a disattivare gli account Microsoft. E ancora disattivo l'animazione al primo accesso e OneDrive. A questo punto possiamo spostarci sulla voce servizi. Nella descrizione del video precedente, ma la lascerò anche nella descrizione di questo video, c'è un elenco dei servizi che possono essere tranquillamente disattivati. Per disattivare i singoli servizi è possibile andare a cercarli direttamente in Entity Light, andando ad incollarli cliccando sulla relativa voce. Lo farò in maniera un po' veloce, tanto hai l'elenco. Ecco fatto, possiamo a questo punto spostarci direttamente sulla voce unattended, dato che la voce servizi extra, come ci viene ricordato dal messaggio in alto, viene gestita in maniera diversa, prevalentemente tramite la rimozione dei componenti che abbiamo già fatto. Quindi andiamo su unattended e come prima cosa dovremo attivare le modifiche a questa voce, mettendo il pallino sulla voce attiva.
La prima operazione che ti consiglio di fare su Unattended è quella di aggiungere tramite l'apposito pulsante un account locale, magari abilitandolo come amministratore e, se ritieni, selezionando anche l'accesso automatico per questo utente. Quindi io lo lascio nel gruppo amministratori con il nome administrator. Come nome visualizzato scelgo di impostare Vito e in questo caso, trattandosi di una dimostrazione, non aggiungo nessuna password. Clicco su OK per confermare e vado a fare alcune modifiche qui nella sezione appunto Unattended. La prima cosa di cui sicuramente ci vorremo occupare è la localizzazione e quindi andremo in tutte queste voci ad impostare la lingua italiana. La maniera più veloce per farlo è premere la lettera I e poi premere questo pulsantino a discesa dove potremo selezionare appunto la lingua italiana. Possiamo quindi scendere sulla sezione Out of Box Experience e andare a selezionare di saltare la pagina del End User License Agreement e di saltare, come abbiamo scelto di fare prima, anche la configurazione online dell'account Microsoft. Possiamo saltare allo stesso modo la pagina per fare più in fretta delle opzioni della privacy, che verranno tutte quante automaticamente rifiutate, e scendere un po' più giù dove dice opzioni shell per scrivere il nome che vogliamo attribuire al nostro computer e digitare qui la product key del nostro Windows per l'attivazione. A questo proposito facciamo un attimo una piccola pausa per andare a vedere una cosa. Siccome in tanti mi hanno riferito che hanno difficoltà a reperire il codice product key del loro Windows, allora ho pensato nella sezione downloads del sito gentiluomodigitale.it di andare ad inserire questa utility che si chiama ShowKey Plus. Se andiamo a scaricarla e la apriamo nella sua cartella, potremo aprire il file zip all'interno del quale ci saranno due file. Potremo lanciare quello adatto alla nostra versione di Windows, quindi scegliere se la versione 32 bit, quello che si chiama showkeyplus.exe, oppure la versione a 64 bit che si chiama appunto ShowKey Plus 64. Facendoci doppio clic su e cliccando su esegui, quello che comparirà sarà, dopo aver accettato le solite modifiche al sistema, il product key del nostro Windows. In questo caso lo sto mostrando con gli asterischi perché non è bene mandare in giro il proprio product key, ma se clicchi qui su naturalmente te lo farà vedere in chiaro e potrai inserirlo per l'appunto qui dove viene richiesta la attivazione da parte di NT-Lite. Fatto anche questo, potremo tornare qui in basso su localizzazione di Windows e andare anche in questo caso ad impostare la lingua italiana esattamente come abbiamo fatto in precedenza. Scendendo un po' più in basso potremo andare a scegliere di non inviare i rapporti a Microsoft, nuovamente di saltare la pagina dell'End User License Agreement e, se lo riteniamo, andare a ripetere qui il codice product key per l'attivazione automatica. Fatto questo, possiamo portarci nella pagina post setup. Nella pagina post setup potremo andare a specificare, e questo sarà molto utile ad esempio per l'installazione del software opzionale, i comandi che vogliamo che NT-Lite esegua per noi appunto dopo l'installazione. Nel caso in cui appunto volessimo aggiungere un comando, ci basterà far clic sul pulsante aggiungi, scegliere la voce comando, attribuire un nome al comando, ad esempio installazione antivirus, e andare a digitare il relativo comando, ad esempio
E qui vale sicuramente la pena di spendere 2 parole per spiegare meglio il comando winget, che ho presentato già, ma solo nella modalità di aggiornamento, in un vecchio video di qualche mese fa. Se nel prompt dei comandi vogliamo utilizzare il comando winget per conoscere i nomi dei pacchetti che appunto vanno scritti per esteso, se vogliamo ottenere il risultato, come io in questo caso ho inserito il codice dell'Avast antivirus, per trovare i pacchetti che ci servono, ad esempio tutti i pacchetti che contengono un antivirus, useremo il comando in questo modo. Una volta lanciato il comando, otterremo tutti i nomi degli antivirus che vengono coperti dal comando winget con il relativo ID. Come puoi vedere, quello che ho utilizzato era appunto l'ID di Avast. Se vogliamo andare a comandare lo scaricamento di un pacchetto, quindi utilizzeremo il comando winget seguito da install e seguito ancora dal nome del pacchetto. Ad esempio, se vogliamo il Trend Micro, andremo a copiare questa voce, ad incollarla e winget scaricherà per noi l'antivirus Trend Micro. In questo caso rifiuto per non procedere con l'installazione. Potremo quindi qui aggiungere tutti quanti i pacchetti che vorremo tramite il comando winget. Attenzione però, una precisazione: è possibile che la ISO che andrai a scaricare non avrà un comando winget aggiornato e quindi l'installazione dei pacchetti non avverrà al termine dell'installazione di Windows. In questo caso nessuna paura, perché questi stessi comandi potranno essere dati manualmente al termine dell'installazione di Windows per poter installare i vari software di cui avremo bisogno. Terminato l'inserimento di tutti quanti i comandi che vorremmo utilizzare al termine dell'installazione di Windows, tutto quello che dovremo fare è passare sulla ultima voce che si chiama applica, andare a cliccare sulla voce salva l'immagine e inoltre espandere questa casella che dice rimuovi edizioni non essenziali, selezionandole tutte. In questo modo dalla ISO che verrà creata verranno strippate via, quindi escluse, tutte quante le installazioni delle altre versioni di Windows che non ci interessano. Lasceremo quindi il formato standard modificabile, metteremo il segno di spunta sulla voce crea ISO e daremo un nome alla nostra ISO, decidendo anche la cartella nella quale andare a salvarla. In questo caso io l'ho chiamata prova e andrò a salvarla sul desktop. Clicchiamo sul pulsante salva, nuovamente attribuiamo una etichetta alla nostra ISO, clicchiamo sul pulsante ok e fatto questo non ci resterà che cliccare su avvia per creare la nostra ISO esattamente come abbiamo visto nel video precedente. Al termine di questo lavoro ci accorgiamo che abbiamo integrato 3 aggiornamenti, disattivato 4 funzionalità, rimosso ben 103 componenti di Windows, configurato 20 servizi, 52 impostazioni opzionali e altre varie modifiche interessanti. E siamo giunti al termine, come Dio vuole, di questa seconda parte del nostro progettone, e meno male, perché stavo finendo sia i fazzolettini che i Benagol, ma nella prossima puntata andremo a vedere qualcosa di molto più preciso e andremo per la prima volta a creare per davvero un sistema operativo ben funzionante, anche se le opzioni che ti ho mostrato oggi ti consentono già di farlo, e a creare la nostra ISO personalizzata. In tanti mi avete fatto notare che siamo arrivati a 20.000 iscritti al canale e la cosa sicuramente mi fa piacere, ma non è la cosa che conta di più per me, nel senso che quello che a me veramente fa piacere è che la community stia crescendo, che ci sono tanti commenti di persone che si aiutano tra loro e che quindi tutti insieme stiamo riuscendo a costruire un qualche cosa di veramente molto solido e concreto. E a questo proposito non c'è raffreddore che tenga e che mi possa impedire di ringraziare i nuovi abbonati al canale, che sono Sandro Zanetti,
Anello, Luigi Perri, Domenico Ognibene, Maurizio Mantovani, Moreno Carli, Marco Cirillo, Nicola, Giuseppe Nuccio Moraldo. E un ringraziamento ulteriore ai super grazie che sono arrivati questa settimana, che sono di Jeffrey Fostuvi e del solito carissimo Red Joe Chili Peppers. A questo punto siamo davvero giunti al termine e a me non resta che salutarti e, sperando di star meglio, di darti appuntamento alla prossima.